e ti pianta che me dici eh marcolin? dovi sul round senza che hai fai hai fai hai fai finita con sta musica che mi sta sfondando orecchia di mortacci tua ha faiuto delicatissimo eh ma che mi sei diventato laziale non ci posso credermi più davanti non ci posso credermi che dolore che dolore mortacci tua un'altra volta